condizioni storiche del nostro partito attraverso le quali il Partito Socialista ancora oggi, nonostante mille difficoltà che incontriamo ogni giorno, è presente sul territorio. È un partito che, benché sia spesso invisibile ai media, pensa alla pubblica opinione, esiste e lavora per riaffermare i valori del socialismo e dell'economia dell'Italia. Ed è un partito che ha come propria meta, come amava ripetere Sandro Pertini, il binomio inscindibile di libertà e giustizia sociale. Una presenza del Partito Socialista Italiano che oggi è resa ancora più forte dalla rinascita di quello straordinario centro di confronto e riflessione politica che è Mondo Operaio. A proposito vi invito anche, eventualmente a chi non l'avesse fatto, a firmare per la presentazione delle liste alle prossime elezioni del Partito Socialista. Lo scopo di questo nostro incontro non è tanto ripercorrere la storia di Bettino Craxi e del Partito Socialista di quegli anni, quanto riflettere insieme ai nostri ospiti sull'eredità politica di Bettino Craxi. Un'eredità politica che a nostro avviso non può essere raccolta che dalla sinistra riformista italiana. Il grande progetto politico, purtroppo incompiuto, di Bettino Craxi fu l'unità socialista, la condivisione di un cammino comune, dopo decenni di contrapposizioni anche aspre e di collaborazioni basate sul reciproco sospetto, tra gli eredi della tradizione socialista e di quella comunista in Italia. Un progetto che, alla luce del dissolvimento del blocco sovietico, ebbe il primo passo nell'ingresso dell'allora PDS nell'Internazionale Socialista, con l'appoggio e la piena approvazione di Bettino Craxi, ma che si interruppe purtroppo presto con il tramonto della Prima Repubblica e del Partito Socialista di allora. Un progetto che comunque, nelle intenzioni di Bettino Craxi, non poteva che essere inevitabilmente legato ai destini della sinistra italiana. E qui veniamo a uno dei punti che più ci sta a cuore. Pur nello sforzo di rendere contemporaneo l'ideale socialista, di adattarlo ai mutamenti della nostra società che ha prospettive e problemi ben diversi di quelli dei secoli passati, nei quali l'idea socialista si è nata e si è affermata, la domanda che ci poniamo è: possibile slegare l'ideale socialista dai destini della sinistra? È possibile cioè che esista un socialismo di destra? Oggi abbiamo esponenti di spicco del governo del nostro paese ed altri ruoli chiave della maggioranza parlamentare che si definiscono socialisti e che rivendicano per sé l'eredità politica di Bettino Craxi. Uno di questi è il candidato sindaco della destra a Venezia, Renato Brunetta, che per inciso era iscritto proprio alla sezione Brodolini di Cannareggia ai tempi della sua militanza socialista. Che nel corso della propria storia politica si possano modificare le proprie posizioni, anche con svolte improvvise e repentine, non è un fatto raro, e ne abbiamo avuto esempi abbastanza forti anche nel corso dell'attuale campagna elettorale, ma che allo stesso tempo si voglia forzare un ideale politico, sino a renderlo nient'altro che uno specchietto per le allodole utile soltanto ad ottenere qualche vantaggio elettorale, è profondamente disonesto. Perché? Perché per rispondere alla domanda che ho posto poc'anzi, a nostro parere la sola idea di un socialismo di destra è un ossimoro, significa associare due tradizioni che sono del tutto incompatibili. E difatti questi esponenti politici militano oggi in Europa non certo nel Partito Socialista Europeo, ma nel Partito Popolare Europeo. Ne vale il pretesto di associare al progetto berlusconiano di trasformazione e talora stravolgimento dello Stato, come fu disegnato dalla Costituzione, una forma di progressismo che si contrapporrebbe al conservatorismo di una parte della sinistra italiana. Se poi a questa furia pseudo-riformatrice si associano posizioni ultraconservatrici in tema di diritti e libertà civili ed una certa distrazione nel tutelare le fasce più deboli del nostro Paese. Ed è poco credibile anche giustificare il proprio posizionamento a destra nell'arco parlamentare con il pretesto che i veri nemici di Craxi fossero quelli che sono attualmente nella coalizione di centrosinistra. Se poi ci si accompagna, e penso agli attuali esponenti della Lega Nord o agli ex appartenenti al Movimento Sociale Italiano, ad alcuni tra i più aspri oppositori di Bettino Craxi. Per concludere vorrei citare proprio Bettino Craxi, che nella presentazione del volume Le immagini del socialismo nel 1984 descriveva il socialismo come un'azione tesa a rendere tutti più liberi, a migliorare le condizioni sociali e civili e ad affermare i valori della pace e dell'eguaglianza in un mondo più giusto. Ed è questa l'eredità politica di Bettino Craxi nella quale noi ci vogliamo riconoscere. Grazie.